Cosa? Stavo parlando di che cane La sua ragazza ha detto Che stavo parlando di che cane gli piacerebbe avere Perché non andiamo ad allevamento di X cane E lui ha detto no Se tu ci puoi andare io sono il problema Se vado all'allevamento di X cane Mi prendo X cane Non ci posso andare Vabbè come dici tu Se vado all'allevamento di pecore Mi prendo una pecora Ma perché? Il mio vicino ce l'ha la capra Noi tanto la sentiamo urlare Ti viene subito in mente il video della capra Ma io se urlo Arrivo più del rosso Sì anch'io arrivo al rosso Quando mi avvicino al microfono Io sto urlando piano piano No no devo metterlo Con quell'urletto che hai fatto Nel mixer del microfono Sei arrivato giallo Ah perché sono vicini Se faccio Ah My channel I'm stuck Nella live no Perché ti ho messo più basso Nella live È stato bellissimo Comunque Ho visto un video Senti no cosa succede La vita reale La vita reale La vita reale Le meme La tizia I'm stuck E arriva lo stepbrother Qui c'era un tizio Che stava facendo credo Il bucato Oh È un comico Guarda la bomba Strufoli Mamma mia che buoni Gli strufoli Cerchiamo su google Gli strufoli Dai Gli strufoli Dai Ma sto cercando su google Aspetta Ma dai Gli strufoli Aniglia Ciao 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 5 secondi A parte che ho detto Aniglia Ma Ah Ok Raggiungete la bomba E disinnescate la Occhi aperti per il nemico Che buoni che sono gli strufoli Mamma mia che buoni Sono gli strufoli Mamma mia che buoni sono gli strufoli Ma me li ha fatti una volta Francesco L'ex della compagna Di mio padre di adesso Buoni Ma per prenderli Devo distruggermi Le mani di miele Quindi vaffanculo Stano tu Lo sai che li fanno Anche con la glassa Di super Fregio Con la glassa No la glassa Rimane Rimangono giuri Perché li mettono nel frigo La glassa è troppo dolce Per i miei gusti Come dolce il miele Ecco perché non lo mangio Però Chi sei qua sotto Nessuno Chi sei tu Ci sono io Ciao Iban Sei stupido Iban Fate andare avanti Blitz Ah prego prego Chi cacchio Lo sta contraddicendo Tanto la muore Guarda Se riesco a fare Una cosa carina Tu vai avanti Oh no Ehi l'ho È brutta Devo andare lì Ho sparato Ho sparato Ragazzi Ho sparato Non è vero Come perché Io ho sparato Io ho sparato Ripeto Io ho pigiato Il grilletto Tenemi d'occhio La telecamera Ne do Arrivare Vedo una porta L'hai sparato In un ripostiglio Vuoto Con la barricata Nella porta Come? Sì guarda Vedi che bella Oh cazzo Oh vabbè Cambio caricatore Vai Non trovo quella Già qua vedo il letto E il buco Portato dal letto E hanno rotto La telecamera Ma è miseria Da me Quando ho ucciso me Da sinistra E infatti Non stavo capendo Ho preferito Farmi uccidere Non stavo capendo Non stavo capendo Dove cazzo erano Da sinistra Bravo Bravo Tu non è che mi dici Mi dici A sinistra C'è anche L'altra parte A sinistra Sai Dove c'è il letto Ma se stavi guardando Quella stanza Che No ma Guarda Io sto Guarda che guardo Il corridoio Io non guardo Solo una direzione Non sono Col paraocchi Io basta Che vedo un corridoio Per me possono arrivare Da tutte le parti A sinistra Ci sono altre parti A sinistra Per me posso arrivare Anche da lì Va bene Tu mi dici Nella bomba A sinistra Dobbiamo individuare Una bomba Tokyo Ghoul Ma Tokyo Ghoul Per esempio La bomba A sinistra Sì Così funziona Sai Ma non vero che No bandit I'm stuck Coglione No È un gamello Al durello Ciao Anna Samu È un navigatore Vedo Samu Vediamo che Che hai detto Samu Scusa Alla prossima rotonda Tirare dritto Si È un navigatore Non ho pingato lì Vado lì Che c'è? Fai andare Blizza Che blizza Ne sa Vai Blackbird Vai Blackbird Vai Blackbird Vai Blackbird Vai Blackbird Vai Blackbird Tutti da qui? Sarà un po' pericoloso Vai Blackbird Oh cazzo Non siete sicuri da me Vai Blackbird Bella questa stanza Sto qui Ahia Ahia Quella è una runi Hai trovato una roba Ma che è? Ah il muro Ho fatto un foto d'HP Ha fatto il mio stesso errore Aspetta che ve la tolgo io con la runi Ho capito Dovevo spiegare un gadget Avevate Blackbird Ho tirato Un millesimo dopo di me Quello è la tua telecamera Ma che siamo deficienti Vabbè allora fate tutte le cose a voi Io mi metto qui Mi cuccio Ma che cazzo Ma che è da fuori Regola numero uno Rimani sempre in piedi Regola numero uno Rimani sempre in piedi No No vabbè Quello è un deficiente Guarda dove l'ha bandolato E ti senti Dove Perché è andato Scusami un attimo Ma E quanto cazzo C'è voluto La varchica Più resistente Che abbiamo visto E questa è una cazzo No l'ho lanciato proprio male Il disinnescatore è di nuovo nostro Che culo Ah bastarda Comunque Anna come è andata la vita Si sente la differenza dal 2020 al 2021 Alla prossima volta bus E portala qualcosa da mangiare Anna Guarda come scrocchio Che fastidio la mica sedia La voglio bruciare Ti bebi Ti voglio bruciare Alzare e abbassare A tuo piacimento È una killer app quella Eh Vecerebbe tanto averla Con la CSU Con la CSG9 Un che è mute e valchiria Sono proprio tutte due No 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 L'ho preso ormai Samwell Sono proprio il Mao No Samwell Volevo prendere l'altro Ma io ho preso io Vabbè che è Maurizio Guarda quanto è maschio Guarda quanto è maschio Quanto è uomo a dirlo Che c'è la DS Se becco quello che sta facendo questo buco Gli tiro un proiettile con le mani nel cervello Con le mani nelle mani Il muro è stato rinforzato Il muro è stato rinforzato Sei stato individuato Ebbè No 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 10 secondi Mamma Vabbè il buco Il buco è il buco Che fai peperoni Il buco te l'ha lasciato Posso stare Che cazzo barighi qua Non manca questi Volume 3 Volume 3 Volume 3 Volume 3 Volume 3 Vabbè cagare C'è una claz Vabbè sopra Portacci Portacci Alla mia sinistra Mortacci tua Tudor Vaffanculo Tu lo meriti Deficente Io faccio il porno divo Troppati Troppati Semplicate C'è un zizzerio Kali Mannaggia quel robottino Gli deve venire un colpo Gli deve venire Al proprietario di quel robottino Delle mie feci Bravo Tutta colpa sua era Si troppava Rompendo a botola La guarda Valkyria non sa giocare Rompendo a botola Mancano dieci secondi Ancora cinque secondi No No davvero Come Stava a non fare niente I bana di merda Ma il decine scatole Ce l'aveva Jager Cosa? Si chiama Jager Perché cazzo L'hanno plantato Non ce l'aveva Jager C'era sopra Io l'ho visto da lui No Era sopra Era sopra Ti spiego Ce l'aveva sopra Come si chiama? Maverick l'ha raccolto Maverick l'ha raccolto All'ultimo Jager Capito Per questo Perché stavano Facendo Non pensavo Che ci arrivassero Perché se si droppavano Arrivavano direttamente Dal plant E bastava Premere un tasto E si bloccava Il controllo La rovescia Non pensavo Che arrivassero In due Pensavo Che arrivasse L'ultimo E non pensavo Che i bana Mi one shot Tasse Cazzo In testa C'è avuto un cuore Incazibile No Io ho già di base Oli robottini Poi voi mi avete fatto Fare per del merda Anche da una Ambo E ammazza Incazziati Che vi assi Un po' Colone Una Mi livello Ah c'è Kade Kade risolve Sempre la situazione Ci vuol dire Metto 35 Trappole Tieni a copertare Tre Questa la copriamo Ve ne lascio passare Mezzo Bastardi La squadra D'attacco Ha trovato Una bomba Prepararsi All'azione Nemica Certo Da vedere Robottino Non farlo uccidere Minchia Ah Bravo Uno l'ho finito Che avete rotto Quella baricata Ne manca uno Ne manca Vabbè Fida Una mignota Ultimo attaccante Rimasto in vita Tutor Mi coglioni C'è incazzato Tutor Ok Ho in tablet Tutor L'ho appena fatto Guarda E vado affatto bene In casa Tutor Quel robottino Di merda Fatto in casa Per Oh Ne aggia Le vostre sorelle Pure i fratelli Perché mica Vi fai Fatto in casa Da Benedetta Ciao Omega Sei dall'altra parte Ciao Boh Beh che c'hai un euro Me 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 Oh Ciao Chi è che sparecchia Io Beh il trigger è fatto Non posso metterlo Pensavo fosse un amico Siamo Dimmi Assista Assista E' in quel corridoio lì E' in quel corridoio lì Paggia Assista Cazzo Comunque Tutor ha fatto tutto E già che l'ha fatto tutto All'altra parte Beh che bello Ciao Io ho convinto Mi son girato Pensavo fosse Frost E invece era Jackar Infatti lo stavo solo tanto Gli stavo dicendo Frost Che paura che mi hai fatto venire E mi hai fatto un fatto questa chila ragazzi E l'ho ucciso Meno sono andato Me fotte niente Ma tra Affan Di morì La dichiarazione di indipendenza del Marocco Con questa sfida Ubisoft Connect Vinci 5 round Multigiocatore Con Nomado Kaid Per ottenere il ciondolo Ta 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 E qua lo volevo Qua lo volevo io E me lo leggi Taijin Taijin Festival Taijin festival Mi rompi qui Va bene Bravo uomo Si vede che c'ha le palle E ora ve le metto sul vostro posto preferito Sulla botola A le Così Facciamo gli scherzoni da sotto Per bicchini Aiutemi a barrica Guarda chi è L'ho sentito Deve morire C'è il P90 sul Rook Sono rotto Bastardo Sono violento Quei robottini Ragazzi Quello lì mi ha destabilizzato Quei robottino Che ti ha fatto mai Quei robottino Quel dannato robottino Ma no Io sto guardando Quella boda C'è quel Maverick Stupido Aspettando Che ci troppai E' arrivato il robottino E mi ha spettato Una gara di sguardi Mi ha fatto muovere Mi ha fatto uccidere Da quella Esattamente da quella Qua mignota Guardala sulla Guardala sulla Guardala sulla Sulla mignota Guardala Non posso fare niente Non posso fare Devo mettere Un operatore Che può perforare Dall'interno I finestrini Quella era morta Quella Tazocco Io poi Esco e l'ha uccido Me ne fotti Devo morire Andare così sportivo Frost Oppure fallo Oppure fallo Yomi dove sei? Qua Qua sta salendo Cali per uccidermi La stronza Sull'ala Può salire? Porco Dillo Figa Che non sei Sull'ala Non sono Sull'ala Io Lo vedi Che non sono Sull'ala Figa Di butta Mi hai fatto venire Un infarto Cali Che kill E sta Ma che skill E stata Get wrecked Ma stai zitta Ma io sai come C'è che ti dico Io ti riporto E poi Ti get wrecked A sto cazzo Che dici? Intanto Per comportamento Scorretto Segnalo per comportamento Negativo Perché Primo Usi cali Su aereo Ti senti Spacchioso Usalo su un'altra Mappa Non ce la fai Sei speciale Bravo Che stanno scrivendo Nella gialla CUM Io ho letto CUM E mi sono Emozionato Quello prima No No L'ho letto Quello prima Sinceramente Cosa devo fare Ancora GSG9 Sì GSG9 O Kali O Z GSUTR Aeronautica Militare Statunitense Britannica Grande Grande Aspetta Aspetta Che facciamo La traduzione Di GSUTR Grande Sudore Uterino Ritrova Radicchio Se Vedo un'altra Kali La prendo E gli stacco L'uco L'ammorsi Gnam E poi Gliela sputo Dal luogo In cui Provengono I bambini E poi Gliela Cucio Quella zona Lì Che violenza Perché mai Vedi con che tono pagato No è quello Cioè puoi dirlo anche Poi anche descrivere un omicidio con un tono pagato Quello ti rende uno psicopatico serial killer però Quindi Una storia a Gotham Una storia a Gotham Questasi cosa a Gotham Non va A Gotham Il solo fatto di respirare Ti rende un possibile Persona No no Persona da uccidere Che si chiama Una possibile vittima Si Quella la Polpetta Ah comunque Cosa Dove ruttare ragazzi Dove ruttare scusi Ehm Vi ho scoperto Chi è The Cock Che è The Cock E' Davide Quello che aveva Le svasti cazzi Nelle ritorno E' il mio rischio localizzato Ah Ivan mi ha confermato Uno Che è Ivan Che cazzo è Davide Quello è quel tizio Uno dei due tizio Che era entrato Che Ivan ha chiamato Perché quando gli diciamo Vuoi giocare R6 Chiama Persona Esercito Ancora dieci secondi Ah che uno dei due Che aveva chiamato Quello che aveva Le svastiche nel nome Mi ha detto Che gli piace Cambiare nome Spesso Come le scaglie Nel ripotter E quindi La seconda Ecco perché Hai Hai Ha Zenzi Ha risposto E tu Che cazzo sei Poi Ha risposto Ciao bellissimo Tu Chi sei tu E poi Io avevo con Zenzi Quando mi ha letto La risposta E ho detto Zenzi Scrivegli Te l'ho chiesto Prima Vai Marameo Marameo Ho scoperto Una cosa bellissima Vaiana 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 Vaiolo Vaiana Tieni ti accenco Iana Faccio il burlone Toxic player Ah Me sfondo Tutto me sfondo Basta Sfonda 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 Che lancio Il mio Cazzillo Ma che cazzo C'era Capkan Che non mi stava Cagando mai Ho distrutto 18 cose Più cattaci C'è nessuno Qua Nella Nella Sì In parte c'è morta Però Ian Sì Entro Tu quanto Le mie a destra Che ti quanto Possiamo Sì Non ho volto Non ho capito Anche da dove Tornate a occupare il senatore Dopo aver neutralizzato la minaccia Easy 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 Poi dovevi guardare il tavolo E dire Partitina Partitina Sì ma che cadaveri Che si è Minze che non giungo più a questa festa È un mortorio Tutte queste battute sono offerte da colorado No Queste battute sono offerte da man We don't know what to do Cacchio Kawari Grid No v'è What to do We don't know What you did Cosa non è Non sappiamo quello che facciamo Sì We don't know We don't know what we did What we did Fare a presente poi Ok Perfetto E che io Farlo dall'italiano all'inglese È passato Farlo dall'italiano all'inglese È difficile per me Verbi mi rispondo Passi molto pesanti Oh vedi questo che sta pesciando il vaso Maledetto Sta pesciando il vaso Sta pesciando A merda A merda Jerry Redini Imbicilli Poco di buono Siamo Che tino Ti puzza il pannolino Ti sfondo il fiore Inserimento tra 5 secondi No Io non l'ho detto Non l'ho sentito No E te come effettivamente non l'ho sentito Che cosa hai detto Eh Visto un fiore Te sfondo il Però ho pensato che Lo diceva mia mamma Quando Eh Era piccola mia sorella No Perdissimo Eh lei Lui c'ha il fiorellino Lei c'ha il fiorellino No Quindi ho pensato Bambini piccoli No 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 Buonasera Colorato Ma io sguarda Sai cosa faccio Io entro da qui Mi giro la sede C'è un Juan Mamma Juan Guarda io Faccio così Faccio un po' di bordello Sparo lì Sparo lì Me ne vado Vaffanculo Mi è ripreso il telefono Quando mi è uscita la scritta Sei stato individuato Va da chi poi Scusa La Drega Ma è brutta Aia Eh ma c'è la Valky Cam Lascio la stanza Siamo Cretino Non lo spegni Questo Io ci morirò Anche io Che non so Minimamente Dove si fanno Voglio trovare A ogni costo Che stava Al Kikam Quindi probabilmente Sono già morto Beh tu Devi morire Là c'è barricato Tutto Bah che io Non so che dirti Ma qua Continuano a vedermi Che paura Chi sei tu Quello che hai accanto È Bunk Cambio caricatore Ma Che paura Ma c'erebbe vizio Ricarico BASTARDA Morta Eh Mi atterra pure Però Cazzo Soccolo BAK Non dovevi farla Questa cosa Però io entro Da morto Io entro Io entro Dio fantastico Personaggio Di LOL L'ho lanciata male C'avevo il coso Mi sono impanicato Ammetto che è stata La colpa è la mia Devono venirvi gli incubi In quella camera Dovete fare sesso Con persone strane E beccarvi l'HIV Bastardi Dovete farlo Mentre piangete tristi Dovete farlo Mentre si rompe A metà Il K E a lei Gli si aprono Le grandi La E si rompe Quella parte Che è La parte Che conduce L'hanno Al All'hut No Quel pezzettino Di pelle Li Così entra meglio Difendete la stanza Dobbiamo proteggere Il contenitore Di biore Smettevo di parlare Di Eh No Io sto Difendo niente Io ero in silenzio Che paura Chi è stato A sparare Oltre a me Guarda che bellata pistola Questa pistola cos'è Quella pompa No Quell'altra di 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 alibi Ho visto Dove 10 secondi Mancano 5 secondi Più della mignotta No Così Dovebbe andare Sì Lo prendo Stavo ricaricando Mi ha preso uno Non so se è quello che ti interessava Ma che può essere Uso solo la pistola Qualche No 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 Non sapevo se potesse fare È bellissimo Voglio provare una cosa No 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 Riprendilo Pronto Sì Mi piacciono Io piace Mi piace Mi piace Basta Le luci Attento Sto a morire Per poco ci sono morto io La domanda è così Addio Io sto qui Io sto qui Ha tirato una Sto sparando al muro Nelle scalle Mi ha ucciso Macchia nera Di topolino Un operatore alleato Eh C'erano tutti lì Io sto che mi Ho tolto tutta la vita Io sto a fare I punti Mamma mia Mamma Mamma Ma perché Melusi non ha messo Il melusi L'ha messi Che sta facendo Che trappola è quella Si riesce a vedere Non vedo nemmeno Quando si avvicinano Fai spodere le macchine Muore lei Però anche lui L'ultimo nemico Manca l'ultimo C'è un cazzo di vita Melusi Deve solamente avere riflessi Non ricaricare ora È persa Niente è persa Ha ricaricato È persa Ma va È una cosa fondamentale Ricaricare Però devi stare fermo In un punto E osservare attentamente Quel punto Fermare Fermare Mi stai facendo venire L'ansia È vero Si guardiamo Tutti insieme Quel punto Ecco vai Ulusi Ma mamma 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 Quanto è gasato Ma vedi Sono gasato Ma lo vedi Che si è fatto lei Non si è fatta lei Non si è fatta lei Io no Se ne è fatte tre Vabbè dai Scisti Scisti Scistifellea Mi sta chiedendo Se esiste TTT Per cellulare Che che t'ha chiesto No Scusa No TTT Mi sta chiedendo Quale si chiama Aspetta Ivan No Ma Non so Sto parlando Giuseppino Nelle gare Hide Hide Significa hide and seek Sta cercando Un hide and seek Per Per pc Esiste un gioco Del genere Per pc Si Io ho detto C'è anche il gmodo Che lo fa C'è neanche più di uno Può giocarci pure Su Among Us È roppibile questa parete Qui No Bravo C'è un altro Bravo Perché hai lanciato la smoke Oh Perché hai giocato dentro Oh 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 Non ci esplode Mi faccio esplodere Oh oh L'ho pizzata Dove è andata L'ho visto L'ho pizzata al soffio È rossa la smoke Non c'ho che fare Metto Io questa E la butto qua Poi ho quest'altra E la metto sulle scale Questa altra ancora E la metto qua Porca troia Com'è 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 Sono entrati Tutorissimi Uccidilo Uccidilo Ma lui c'ha quello Vero Dio Si ma sono anche ignoranti Uccidilo Ma è scema Melusi Uccidilo Ebbè Ma Fiuz è morto No Fiuz è vivo Stava conquistando da solo Fiuz Vabbè L'ha ucciso Coso Jager Ah ok Che belussi Che Mamma mia Ricarico Copritemi Comunque a me Mi hanno sorpreso Perché non me lo aspettavo Che pushassero così duro Sono dei disgraziati Ma chi Chi l'ha fatta Io All'altra squadra Che squadra è? Jager Che cazzo Jager Che cazzo fa Di che squadra sta parlando Che sta parlando Jager No Si era distratta Tanto Jager Sei spacciato Che non è che Mica sei melussi Fiii Che non te è morto Tanto ti ha visto Sei spacciato Sei morto Che finito Poi si sminì Non è mai iniziata La tua vita O vedi O vedi Che non è iniziata La tua vita Senta madonna Missione fallita Cioè tu sei nato E te hanno fatto Spunghi Il dottore Ti preparavano Col cecchino Dovanti Lutero Appena l'hanno ucciso Boom headshot Boom headshot Boom headshot No hai iniziato a giocare Ciccio Iscrizioni In realtà come sottofondo Era bello Rimettere Ma è che si guarda Le nostre live No Quella delle altre Me la prima volta Che guardo Ciccio No è anche la seconda Ieri te lo stai guardando Ma è che era aperto Non c'è meglio perché Però te lo stai guardando Infatti ogni tanto Switchavi da Ciccio Che è Sono Andate in bagno Vedevo tu che si guarda Ciccio Che figure Che figure Io sono CiccioGamer Sono il capo dei miei baguri Ciao facciaccia Da fare prendere Ciao facciaccia Che deve aprire La nostra live Ah Porto io Vedi vedi 10 secondi all'inserimento 10 secondi all'inserimento Non lo fa mai La persona Oh dai ce la fai là Ma ce la facevo lì Lo CiccioGamer Sono il capo del mio Oh No Sono in garage ragazzi Guarda guarda Quella già è una chi Cambio caricatore Vabbè Guarda Per playare così Viene utero Non è Aspetta un attimo Aspetta Yomi Yomi Non c'è andare Davanti C'è una persona Che mi ha sparato Metto la carica Dai frazione Che è in morto Doc Che in teore si può entrare Puoi rompere lì Bandit col pompa No Perché Ce n'è uno dietro lo scaffale Dietro la macchina Perfetto Ce n'è un altro Che è al La destra c'è Jäger Si Ah no Bandit scusa Porca troia No Non l'ho messo Là Insimo allo scaffale Taro Non lo devo mettere lì Lo devo mettere lì Nessuna pressione Eh Per cosa mi È la mia Go No È stato bellissimo L'invertimento Dei ruoli Che pronto mi fa spaccare Qualche giorno Io ci muoio Presto a lui È presente no Killag La cazzina Di quando si presenta Killag Che inquadrano Prima la parte Sotto Il ragnone E poi la parte sopra Lui sotto C'è la parte sotto Che è un guadagnolo Oh Guarda Guarda Questo È bellissimo Oh Io like Tutti i complimenti Poi inizia la parte sopra Oh Oh Disgusting What is the trap Oh Me Che bello Fatto l'invertimento Dei ruoli La userò sicuramente questa cosa per caso Dai che devo fare quello delle tortiglie cinesi Ma che copri i capi Ma che fai di drone Ma che dotazioni Uniformi Manca Me ne mancano tre Me ne mancano tre Da metà Ma questo è la gioco Dell'FBI Io lo metto Non lo sapo di avere Il caschetto dell'FBI Per Ma non mi diceva Quella La faccia Che lo può sembrare castle È anche un po' inutile E non è partito il matchmaking Dopo l'annullo Lo riapro Come è possibile È passato un minuto E già non è partito È vero che Forse ce l'ho anche io Sai L'ho sbloccato anche io No dotazione Copri i capi Oh Perfetto E ce l'ho anche io Mamma mia Così non si riconosce Che castle Poi vedi che Inizia a piazzare Ma quel passo Ha sbloccato L'armatura Ah Ce l'ho anche io I denti col tuo Come il vero Dell'FBI Sì L'avranno regato In qualche maniera Levo Ma quanto costano Io voglio Da una vita Che voglio Le cuffiette Le cuffiette Plug and play Plug and play Inear Wireless Di qualcosa Tipo le bugs O le Le airpods Però Costano Tutti Un botto Vediamo se faccio La cazzata Che oggi Già l'ho fatta Due volte La cazzata Sono 25 sono Ok Va bene Ma quello Già l'ho visto Ieri Questa è una Mega Fertona Su un Freaksbox L'ho messo A 109 euro Invece di 162 euro Il problema È che Non mi serve Un modem Cioè Mi servirebbe Un modem Però Non una Della Freaksbox Non mi sento Così Importante Vedere Sempre Della Freaksbox Un altro Ecco Cliccalo E basta Porca troia Ti sembra Così Difficile Non ce ne Sono Di Economici Cioè Quello Che avevo Visto Io Ecco Qui 70 Che sembra Qualcosa Di Incredibile Incredibile Poi Quale Che danno Quello Della Freaksbox Chissà Quale Danno Questo E' Più Repeater In realtà Mi servirebbe Un modem Più Che un router Perché un router Non me ne faccio niente Mi servirebbe proprio un modem Che a me Servirebbe anche la parte telefonica Poi aspetta No No Il modem Non c'entra Quello Io cerco Però Perché cazzo Cerco sempre google Amazon No Modem Non Comunque Non stava partendo Non so Siamo a 1 minuto e 20 Guarda Il primo modem Che mi consigliano E' quello Della Freaksbox E poi Quello Che avevo Io Vecchio Della TP League Che Mi sa Che c'ho Ancora Questo Qui Vecchio Aspettiamo 5 secondi E Giochiamo Partito Cos'è Cacciato i server Siamo stati noi Abbiamo fatto Tutte la partita E poi Sono Cacciato i server Allaghi Allaghi Per Giorgio Hai capito Samu Si chiama Tenda Questo modem Perché ha Forma di Tenda Mamma mia Cazzo Di inventiva Che hanno La persona Cos'è Sta Roba Che cazzo È Vabbè Se lo dice Lui L'Archer Eh però L'Archer Vedi Costa già Un botto Della TP-Link L'Archer Essere Quella Marca Tipo Diciamo Non diciamo Superiore Ma diciamo Un po' Più Costosa Della TP-Link Questo È Quello Che io La D-Link D-VA 55 93 Modem Router Dual Band Quattro Porte Land Questo Quaccio Ora so Quanto Costa Quel Modem Lì Costa 84 Euro 99 E Non l'hanno Mai più Voluto Indietro Ah Mi Dicono Qui Che Se Lo Compri Ti Danno Un Fit Un Samsung Galaxy Fit 2 Cazzo Però Che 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 Cazzo Lo Lo Voglio Ora Lo Voglio Faccio Così Genialata Perché Sono un Genio Ragazzi Lo Compro Mi Tengo Il fit Io Rito Indietro Con Il mio Swatch E Il Modem Cambio Visto che Il mio È sempre Un fit Però Il fit È uno Geniale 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 Con Tanto IQ Per Fare Queste Cos'è Sto Modem Della Telecom È proprio Un modem Della Telecom Molto Antico Telecom Italia Modem DSL Due Più Wi-Fi Una porta DSL Un'interfancia Vecchio Modo Ah Questo È il Cavo Ethernet Cos'è Mr. Tonic 305 Metri Di Cavo Di Rete Ethernet Cat 5 Ok Cazzo Sono Tanti Comunque 305 89 Euro E 99 Per 305 Metri Ma è Twisted UTP Vedere UTP UTP Unshielded Dovrebbe essere No Oddio Dovrei rivedermi Che significava UTP Vedere Senta ormai Ragazzi Rimmo Non parte più Si è rotto Quindi Benvenuti in questa live Just Chatting Oggi parleremo di come ci sta bene Il cacio sopra i cavalli Eh però mi devi dire Che cazzo Significava UTP UTP Se era quello Scendato Cioè Dovebbe essere Quello Non scendato Non sa Scendati In protezione Però Mi devo fare Un po' Una strunciata Rj11 Che è quello Per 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 Il telefono Ok Mentre Mentre Rj45 Quello Per Il Coso Si ma Rainbow Mi sta Rompendo Io Cosa Stavo Giocando A LOL Va bene Per L'Xbox Per Session 4 Per Segui Gua Seguridad Segui Gua Segui Gua Cercavo di Leggerlo In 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 Spagnolo È Ordenador Fa Molto Francisco Ha Vinto Bravo Gampo Routador Officina Portatilli Impressona Xbox PlayStation 4 Che Tristezza Tutto Super Spagnoleggiante Super Bella Xbox PlayStation 4 TV Mamma Mio Ordenador Lo so che è un CCA Ma L'UTP Che cazzo Significa Vabbè Lo cerco Da casa Mi sto Rombando I coglioni I coglioni I coglioni Mi sto Proviamo a Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo No Perché tu Chiamare Fare Il Gunker Lo devono Fà A casa Su Montagne Invece Che fai Servere In un Pecino E Sano Chi Si Inonda No Oh Oh Non Che stai Tu sei Il Cazzo Cerca Il Cazzo Mi È Pronti Per Per Perti Parlarmi Così Però Effettivamente C'è Giore La Cazzo De Montagne È Meglio Ma Si Palla E Chiamare Agnulondo C'è Tanto Quello Per Saltare Quello Pochino Recupera Ma Sano Cazzo Noi Dove Stare In Peggio C'è La Rola Si Fa La Puc Si Ho Aperto Twitch Ho Guardato Il Live Di Gatto Ho Sato Dalla Di Player Inside E Dice Sorry All Se You Have Time Ashen That Can Is Unabili Come Se È Tutto Nero Ad Un po Di Giorni Che È Rotto A Me Non Sta Funzionando Sono Visto Di Proud Ogni Tanto Di Quelle Di Gatto No A Mese Rotto Anche Me C'è Mi ha Messo La Mia Live In Basso A Sinistra Però La Pagina Iniziale Peccato A Meno Che Tu Non Abbia Un La Macchia Del Tempo Questo Contenuto Non È Disponibile È Quello Con In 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 Ragazzi Si è Rotta La Si è Rotta La Chat Mi sembra Di Parlare Da Sola Non Mi Fa Entrare Da Sua Part Si è Rotta La Pesato Benissimo Che Raiden Continava A leggere L'ultimo Commento Che C'era Ma Ma Cosa Ne Pensa Quello Ok Si è Rotto Rainbow E Pure Twitch Si è Rotto Tutto E Pure Twitch E Merda Lascia Stare Vabbè Mi devo fare La doccia Che Devi fare Dobbiamo Staccare L'illuminare Vabbè Però Veloce Che Poi Mi devo Fare La doccia Capito Due Ore Dopo Io Ho Dovuto Aspettare Mezz' Oretta Che Tornasse L'acqua No Da me è stato Il fatto Che Abbiamo Spontato L'illuminare Mia mamma È tornata Con la macchia Non suona i claxon Lo riparate Va bene Peccato che Anche lo stagno Faceva cagare Quindi non si appiccicava Da nessuna parte Era fatto Ben 25% Di stagno Quello stagno Che Storia Infatti Mi faccio A mio padre Che Cazzo Di stagno Compri Col 25% Di stagno In più No no Con 25% Di stagno E basta Ho La pubblicità La borderlands Stagno Col 25% Di stagno In più No ma Esiste Lo stagno Quello Il 60-40 Che è 60% Di stagno 40% Di flussante Ok Però Col 25% Vuol dire Che il 25% Si Era un 25-75 25% 25% Di stagno Di stagno L'altra percentuale Tutto flussante O alluminio Non era stagno Non era stagno De E Gli ha dato Tipo Un pezzo Di cartoncino Alto Più o meno Non lo so La batteria Del mio Plug and play Circondato Di rame Eh di rame Vabbè Di stagno Ci ha fatto Tre Girate Precise Di stagno Gli ha fatto pagare 2,50€ Quello Io voglio aprire Una volta Nella mia vita La dashboard E mi dice E non puoi A me Ti ho riflessato E ora mi dice La tua preface È importante Accetta i cookie Ehi Aspetta Amico Ehi A me C'era il fantasma Prima Ora non c'è neanche Quello Dopo che ho riflessato Guarda Io vorrei giocare Hangar Rainbow Ma Ma si è rotto tutto Ah Aspetta Prova a mandarti Un messaggio Su Whatsapp Vediamo se Quello funziona Almeno Anche perché Ti mando Cazzi Va bene Funziona L'hai inviato Vedi se l'hai ricevuto Sì Mi è appena arrivato Perfetto Allora funziona Cazzi Che fastidio Devo togliere le notifiche Aspetta È posto Cazzo Che cazzo Whatsapp Whatsapp Dai ce la puoi fare Whatsapp Sta aggiornando I propri termini E le informazioni Sulla privacy Accetto No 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 Ho capito Ho capito Tre minuti di matchmaking Non l'ho mai visti Ora mi scarico Ora mi scarico l'olpere il telefono E butto il telefono Guarda eh Scarico l'olpere il cellulare E ti fa schifo Ragazzi si è rotto tutto Come facciamo Facciamo un bel live Just chatting Eh se posso cambiare il Quando mancano 20 minuti Chiudiamo Non è vero Mangano 24 minuti Chiudiamo Perché mai Rambo qui Non sta partendo Io sono molto Contrariato Fortnite parte Sì perché Non dovrebbe partire Rambo Eh sì Stai giocando Ciccio Foda Ho fatto Giusto Giusto L'ultima partita Saperlo In realtà Mi faccio dare anche Il tuo possibile Perché Due a due Sì No Sì Senti Facciamolo così Facciamoci una bella partita In reclutamento Rainbows Mi fa clicca C'è blocca Ok C'è una bella partita In gambo D'addestramento Perver Status Rainbow Six Qua dice Nessun problema Per pc Per ps4 E pixbox A me non mi risulta Collettività operativa Autenticazione operativa Store operativa Matchmaking Operativo No Io non vuoi questo Ti ripeto A me non risulta Aspetta A 30 secondi S'aggiorna Aspetta che forse Si è sbaggato Twitch No Stavo scherzando Mi aveva caricato Una pagina Ho provato a cliccare Una cosa E' morta A me non risulta A me non risulta Ah sta giornata Nessun problema Oppo E poi sei sordo Ma nemmeno la partita Mi fa partire In addestramento Ma anche in addestramento L'ho a partire E guarda Alfezio forse è partita E' partita La partita Che bello Almeno facciamo qualcosa Andiamo in cortile Andiamo in cortile E poi sei sordo Aspetta che Arroni fritti Con l'ananas No Samuel Senti questa Sborra di più Con Calgon Ovvio Ma non viene Che fa mi punta No Unitanto avere delle granule Impatto In questo momento Bastardo Come sposare Tutto E sei morto Era bastardo Sto bombare Ci ha due colpi E poi finisce Tre Ma che tristezissima Di tristezissima Tre colpi Ma se volevo tre colpi Me li andavo a rubare Oddio Credo che rubando Sto guardando Sparami più Con Calgon Non riesco a prendere Headshot Nelle scale Nelle scale Sono qui Dov'era Sei morto tu Si è rotto Si ha voglia Mi hanno sparrato Dalle spalle Guarda I love you baby Tell me what you say Guardami i segni Manina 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 Birichina Birichina Mi piace la patata L'attaccante è stato eliminato Poi il porno Il porno Non mi piace tanto Il gatto di patata è più buono Ma a me si A me pure piace un botto E c'è l'azio Senti le Mettinele alla padella Si tostano le patate Senti Croc croc Vado per riprovare Vado per riprovare Come il GSG9 Devo fare Vado Faccio subito Ma io li avevo un paio Di accimmenti Che sono lì Dalla si Il mio Ecodotto È sommerso Nelle case Della Befano Il mio Ecodotto È sommerso Dovrei aprirle pure Della Befano C'è c'è un pacco D'oreo Da 36 Un babbonatore Ancora Del canale dell'avvento Del 24 Dessimo No 23 Dessimo giorno Quindi dal 23 Dicembre Che è lì E due Riccate Una bevana Niente Non si sta riparando Twitch Bo Eeeeh Che nell'addestramento To il colore delle camere Scusa E' una cosa fondamentale per un elassi è anche sapere usare delle camere e tu le togli E beh ci sono i pali, e ci sono gli spazzetti Non ho capito, non mi era più addestramentosa come cosa se... Vai, va Vai, esce Lì appena entra adesso c'è qualcuno Preso L'hanno damage, mamma mia Sono tutti qui? E' proprio pieno qua sopra Mamma mia C'è c'era lì? Qua pure pieno così Sono tutti qua sotto Ci credo Tu fai l'americano, americano Ma sei andato a neppoli Ci vengono tre nemici Nuovo caricatore Ci vengono tre nemici Pusheranno eh Penseranno non sia bello Ma non lo penserà più dopo che gli pusho il cervello Penseranno non sia bello ma non penso così di valore il cervello Mi raccomando non pushate troppo eh Io divanerò un cervello che troverò Penseranno non sia bello Oh ciao Oh ma io ho fatto l'hanno damage veramente Anche io ho 100 di vita Mamma mia Fortissimi E gli bastava prendere quello giusto Successo Sul cesso Napoli Omo Napoli Frano papà Nello taver Tavia quanto cazzo è fregno io Nello taver tavernello Nello tavernello A me che sempre nel prive senza bracciale Tutto quanto spettinato Minchia frate mi ho sgamato Pa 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 Vediamo se funziona con la partita libera No no non classificata Che stiamo scherzando No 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 che fai Di nuovo ho fatto ripartire la non classificata Ma stiamo scherzando Partita veloce Hai un fiducia in te il rainbow Nove secondi Dieci Undici Dodici Tredici Oh mio dio Oh mio dio Oh mio tol Chi era oh mio tol Sembrava una marca di cigarette Oh mio tol Oh mio tol Oh mio tol È un pazzo sgravato No Lo sai chi sembra oh mio tol Sembra un medicinale contro La tosse Prendi oh mio tol Per farti curare la tosse Ma io visto che so chi è Non penserei a quello E mi fanno che è strano Però Amma mia oh mio tol È come la sborolo cilina È la borolo cil La sbor La borolo cil La cilina Quella che finisce con lina Zia Zia Inseglie con lina Amoro lo cil Do O Cilina La o cilina Quella lì Non mi capito Man active Gola Man active gola Amore La sborolo cilina Io la ho me la chiamata La sborolo cilina Fare molto ridere Dai, l'ultima partita Abbiamo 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 Cosa ha anche detto Minna Quanta difficoltà ha avuto per dire Midna Che poi ha detto Mina La cantante Si Poi ogni volta Pensa al fangolo Ogni volta che penso Il cantante Penso come lo direbbe Quello dei due soliti C'è degli emigrati Jaxu Penso se Rainbow Six Fosse un overworld Mamma mia Io me ne sarei già andato Inizio In sala partita E di arrivare Alla mappa Chiamando il taxi Ma bellissimo Oppure Chiamando la moto E ti arriva il volante Come su Cyberbug Cyberbug Ciao bro Io Entro qua Entro qui Carica Grappolo pronta Minna ma hanno fiuzzato Ha fiuzzato duro? Fatto qualcosa? No Aspetta che arrivo anche io Voglio Darte assistenza Cosa sei entrato? Scudemi Non mi ricordo Dalla porta Credo Ooooooooh Ooooooh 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 Aia Amici Ma è il tempo giù a Merdignano Ragazzi io planto Oh ma sinistra Porco due Ma tu planti Ma non controlli Gli altri Io ho plantato E sto da dio Tu stai nel tuo Mi posiziono No No Ma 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 Ragazzi Ragazzi che c'è burro Io sono entrato Ho fatto due E mi sono fatto pure Lo shot di coca cola Allora Eh Eh No Non di coca cola Di cochina Una cochina Ma fresca Ma Ah Francesco freestyle Ancora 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 vivo Più o meno Ando Mettimi la Totinzo Perché mi piace il pesce Che è Un'altra Inizio con Disney Finito con Tinder Finito con le Minder In un film che non era Diz Ma Se sono Un'altra Che finiva col Grinder Sto facendo blister attive su team Il drone alleato ha trovato una bomba Cosa è un blister? Cosa ci sono le pillole Attenzione il drone alleato ha trovato una bomba Portapillole No è proprio quello che ti esce Cioè il pezzo di plastica dove ci sono le pillole Inserimento tra dieci secondi Non ho presente Ti compri un pacchetto di pillole Ah la capsula E così Il pezzo di plastica dove sono messe dentro Tutte le pillole C'è dentro la polverina No no c'è la pillola Ah proprio il pezzo di plastica Quello in alluminio e plastica Ok ok Ho scoperto cose nuove Vai nomad Vai nomad Vai nomad Vai nomad Uh uh C'è nessuno Libero libero Clear clear Aspetta come ero per il bichini Clear Porca puttana ma Te sei deficiente però Cioè sei un coglione però Clear Dallo sparrato da destra a sinistra Sinistra fai occhio Quello deficiente anche Sta ricaricando Poi ho visto il robottino Non che l'ho visto No me l'ho acciolato Ah era un altro Oh la me l'ho acciolato Ma porca Bah chi la prendi Cassi Tre scale Ho sentito uno strappo di scotch No no dai Era mio Era mio Io divento matto Ok no Facevo Facevo Clear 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 Ah no Bravo Hai fatto come a me Clear clear Difensori eliminati Missione d'attacco riuscita Ma basta prendersi le capcan Che resta di fastidio nella mia mente Che mi portate Quando vi prendete le capcan Che mi stabba Della partita Morello dai Tutto sto facendo Ti dava No Come Questo che è suggerato Però cazzo Ma che Ma che Ma che Merda Vediamo 2 a 0 Siamo che cazzo Devo uscire Nella partita Da 2 a 0 Ah ma sono finiscono Farò a tutti Adesso Me ne vado No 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 Ma vincete Mi fai sapere Per il mio whatsapp Ah ho riavviato l'app Funziona se riavvi l'app Non è vero Si sta dicendo una grande cazzata Sei rirotto di nuovo È rottissimo Vabbè Vabbè io mi vedo Cosa fai JR5 Anche la live Che è riavviato l'app E' riavviato l'app Che è riavviato l'app Che è riavviato l'app